Shiriyama, Seul, New York, Gerusalemme. Il comune denominatore di questi luoghi è il mosaico. Più precisamente le grandi opere musive realizzate dalla Scuola Mosaicisti del Friuli di Spilimbergo. Nata nel 1922 con il desiderio di aprirsi all'esterno, uscire dai confini regionali e confrontarsi con il mondo dell'arte e dell'architettura, è divenuta in breve tempo il punto di riferimento internazionale per l'arte del mosaico. Non è soltanto grazie alle grandi opere presenti nel mondo che la scuola ha ottenuto notorietà. Competenze e professionalità delle maestranze, che negli anni hanno esportato a livello internazionale l'arte del mosaico appresa a Spilimbergo, hanno fatto la differenza. Conoscere il mosaico significa acquisire cognizioni sulle formule del comporre, prendere familiarità con i materiali e viaggiare tra diversi contesti artistici in un dialogo continuo tra passato e presente. L'attività formativa della Scuola Mosaicisti del Friuli dura 3 anni. I corsi hanno l'obiettivo di coinvolgere lo studente in un percorso in cui le materie fondamentali, mosaico e terrazzo, sono accompagnate dalla formazione tecnico-scientifica e culturale per rendere i futuri mosaicisti autonomi nelle scelte e pronti per percepire, se non orientare, le esigenze del mondo del lavoro. Durante il primo anno agli allievi vengono trasmessi il sapere, la tecnica e l'originalità dell'arte del mosaico delle origini. Si imparano a utilizzare la martellina e il tagliolo, strumenti fondamentali per il mosaicista, copiando e studiando i mosaici del mondo greco-romano, che rivelano sapienza, fantasia e progettualità dei loro ideatori. Nell'attività del laboratorio del secondo anno si studiano le tecniche del mosaico di epoca medievale e moderna. Inizialmente viene affrontata la tecnica musiva bizantina, copiando o interpretando soggetti figurativi e ornamentali medievali con smalti e ori. Successivamente viene approfondito lo studio della tecnica a rovescio su carta, rappresentando a mosaico soggetti di impronta modernista e accademica. Infine viene introdotta la tecnica contemporanea, spesso interpretando soggetti figurativi del XX secolo. I mosaici realizzati al terzo anno possono esprimere nuove ideazioni o interpretare opere dell'arte contemporanea. Il mosaico contemporaneo medita sulle strutture compositive e cromatiche che concentrano le potenzialità dell'arte musiva nell'espressione di un linguaggio autonomo, fatto di tessere e fughe, di ritmi e alternanze. Si sperimenta puntando sulla valorizzazione di materia, spazialità, della luce, colore e movimento, anche applicando le teorie scientifiche sulla percezione visiva. Il
taglio della tessera è più libero, così le dimensioni e gli spessori mutano, giocando con effetti di sporgenza e arretramento, creando nuove texture dotate di particolari effetti e suggestioni. Durante l'attività del terzo anno, gli studenti hanno modo di vivere importanti momenti di approfondimento mediante gli stage svolti con artisti contemporanei e designers, proseguendo nella sperimentazione senza però dimenticare le origini di quest'arte millenaria. È nella Pedemontana friulana, sin dal XV secolo, che l'arte del mosaico trova una terra congeniale. I sassi di Cellina, Meduna e Tagliamento, il fiume simbolo del Friuli, diventano pavimento inseminato e terrazzo, grazie a operosità e ingegno dei lavoratori friulani. Ed è proprio attraverso i successi e il patrimonio di conoscenze dei mosaicisti friulani attivi tra 800 e 900 che nasce nel 1922 la Scuola Mosaicisti del Friuli. Oggi è parte di un continuo divenire, di una corrente vitale, intrecciando rapporti e scambi culturali per promuovere il mosaico, sia esportandolo a livello nazionale e internazionale, sia attirando l'attenzione in regione con iniziative ed eventi organizzati nella sede di Spilimbergo, che ogni anno conta migliaia e migliaia di visitatori provenienti da tutte le parti del mondo. Durante l'anno è possibile partecipare a visite guidate che comprendono non soltanto la galleria della scuola, con le opere esemplificative di tecniche e soggetti musivi di ogni epoca, ma anche aule e laboratori, luoghi in cui si respira l'atmosfera del fare mosaico e si realizza tutto il patrimonio musivo che viene documentato proprio da questa galleria. La scuola organizza per coloro che abbiano il desiderio di cimentarsi nelle tecniche dell'arte musiva e i corsi di introduzione al mosaico, durante i quali si possono apprendere gli elementi base delle tecniche musive grazie alle lezioni tenute da maestri mosaicisti qualificati. Inoltre, ogni anno viene organizzata la mostra Mosaico e Mosaici, riscontrando un grande successo per affluenza di pubblico e confermando la Scuola Mosaicisti del Friuli come punto di riferimento per il turismo culturale del Friuli Venezia Giulia. La scuola oggi cerca di non dimenticare la sua ragion d'essere e valorizza il mosaico come fatto culturale, oltre che tecnico. Studio, ricerca, sperimentazione e utilizzo delle più innovative tecnologie sono segni di apertura e crescita per e verso l'arte musiva della contemporaneità.